Un tragico incidente per il quale la procura non ha ravvisato responsabilità. Lasciati alle spalle gli accertamenti della magistratura sulla sua morte, la famiglia e gli amici di Tommaso Corazza si preparano a un altro doloroso momento, l'ultimo saluto giovedì pomeriggio a Vittorio Veneto al 18enne, la cui scomparsa ha scosso tutti, anche i volontari della Caritas, con cui lui, un passato da scout, collaborava 2 giorni la settimana, svolgendo un'attività molto apprezzata con i bambini delle elementari. Un ragazzo, devo dire, fantastico, dotato di una forte empatia. Lui riusciva a tenersi 4 o 5 ragazzini delle elementari attorno, li faceva studiare, lavorare, capiva quando questi erano in difficoltà, aveva questa dote di comunicazione ma anche di comprensione nei confronti dei ragazzi. Oggi in giornata l'incontro dei volontari con i bambini. Sarà un po' dura, ma dovrò spiegargli che purtroppo Tommaso non lo potranno più vedere. E secondo me sarà un momento abbastanza difficile. La famiglia non desidera fiori, ma ha suggerito che eventuali offerte vengano destinate al progetto Pala Fenderl o all'associazione 12 Ponti che si occupa di accoglienza a migranti e persone in difficoltà. Insieme a lui collaborava con la Caritas anche la sua ragazza scampata all'incidente sul lago. I volontari sperano di rivederla presto tra loro. Vorrei lasciargli il tempo veramente di metabolizzare la cosa. Noi siamo lì, lei sa dove siamo, potrebbe essere pesante per lei rientrare, però è vero che i bambini ti danno carica ed energia e anche stimoli che magari ti portano un po' fuori dai tuoi pensieri.